Belli amici terrestri, qui è The Alien ed oggi siamo qui con il mio cinquantasettesimo e assoluto gameplay, siamo sempre qui sul grande, unico, inimitabile Prince of Persia e le sabbie del tempo ma bando alle ciance e ciancio alle bande, iniziamo la sfida! Come potete vedere noi siamo già usciti fuori dai bagni cavernicoli e ora, da quello che abbiamo visto in quella visione, fare qui e noi la raggiungeremo Questa scena qui era una delle più bastarde del mondo perché qua dovevi premere e poi saltare giusto, ecco così, saltare giusto per evitare di essere poi diventato un bel salamino Oh, ce l'ho fatta! Strano, di solito riuscivo a farlo dopo che... Porca trota, porca carota E vai che abbiamo fottuto così il tempo Ci vorrebbe adesso un bel Tug Life Così tipo, con la canzone di John Cena di WWE Com'è riuscita Farah ad arrivare lì senza attivare neanche una trappola mortale? Che chiedo io Ok, sì Aspettiamo un secondo, ecco sì! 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 Cara! Stai lì? Cazzo! Ehi! Sei tu? Eccomi! Farah! Vabbè, facciamo fuori un attimo loro Oh, ci siete anche voi Guardie Ecco qua Quando ero nei bagni cavernicoli sapevate a chi pensavo? A voi E a farvi il culo per prendere tanta sabbia dai vostri stomachi Beviamo un attimo Ok Risucchiato Fatto fuori Idem per te Abbiamo finito oppure ce ne sono altri? Direi che ce ne sono altri Ma vabbè Spacchiamoli come al solito Ah Ah, ma come ti prometti? Ma che sei, drogada? Ah, un cicatuglio qui Oh, ma come ti prometti? Ma che sei, drogato? Genno di giotto Chiamate un mal genno di giotto Oh, questo è il mio Lamento di risucchio preferito Oh, due volte Figo Con te facciamolo normale Oh, brutto coglione che non sei altro Ecco, risucchio, prima te Così Coglione di un mostro di sabbia che non è altro Mi ha fatto perdere un'opportunità importante Ed ecco qua Tutti nel mio pugnale Ok, vediamo un po' ora Vediamo un po' ora cosa dice il futuro Ok, salvare la partita non ancora Come vuoi Beviamo un po' Ecco fatto Non c'è niente Qui c'è qualcosa Ma è bloccato Sicuramente Sì Anzi Ah, no, niente Tic toc Dac Tic toc Dac Qui dove? Non ti vedo Ok Andiamo Qua ho già risucchiato Là ci sono mostri di sabbia Oh, ecco la fara Che è inseguita da un mostro di sabbia Ma ora questo sarà finito Perché ci siamo noi Che la salveremo Vero, principe? Vero Ecco qua Un'altra scorta di sabbia nuova Fresca Di giornata E andiamo E poi fara Quando mi dici Ci vediamo i bagni Mi devi specificare bene Di che epoca appartenevano Però non sai cosa ti Che cosa ti sei persa Nei bagni cavernicoli Ovvero Niente Ti sei persa Erano bagni che usavano solo Gli uomini di The Undertale Per lavarsi i bars E basta Vabbè Vabbè Facciamo fuori lui Ecco fatto Dai Abbiamo finito Un po' Un po' Pochino Oh bene Ora si che si ragione E volevi Ma invece Ti sei stata risucchiata Ok Andiamo ad aiutare fara Sembra un po' Messa maluccio Ma prima Occupiamoci un po' Di loro Ecco fatto Dai Oh Coglione di sabbia Non era te Che volevo colpire Però va bene Lo stesso Grazie fara Per avermelo messo Al capo Ora ci penso io Al colpo di grazia Che botta Brava fara Che l'hai stordito E ora K.O Ce n'è un altro? Sì Ce ne sono altri Risucchiato Dai Venite allo scoperto Non ho paura Di voi Risucchiato E tu invece Sei il mio preferito Voila Oh Ma quanti ce ne sono Ancora Da sistemare Un'infinità Più uno E beh Facciamoli fuori E speriamo che questi qua Siano gli ultimi Non ho voglia Di perdere tempo Con voi Marmaglia Di sabbia Oh la La torre Aurora Salvare la partita Salvare la partita Sì Prendiamola qui Fatto La prossima volta Riprenderò da qui Amore Dio Ti prego Non mi lasciare Cosa hai detto Non importa Quello che conta È che so come raggiungere la torre Aurora Ma certo Eplessiva Va bene Ma questa volta stammi vicina E fai attenzione Non posso passare Tempo a rincurerti Dovete dire qualcosa No Bene Intanto So che cosa hai detto Farah Amore mio E non negarlo Oh Eviti Ho cianciato troppo Ancora una volta Ok Bene amici terrestri Il video di oggi Termina qui Se vi è piaciuto Mettete un bel like Un commento Ed iscrivetevi Al canale Io intanto Vi ricordo Come sempre Di iscrivervi Al JDC Clan E noi intanto Ci rivediamo Con un nuovo video E Shauks Ciao Ciao